camminare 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 mucca mucca bocca riso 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 pranzo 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 piccolo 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 studia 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 speranza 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 zio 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 marrone marrone giovane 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 camminare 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 bocca bocca riso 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 pranzo pranzo Piccolo Piccolo Studia Studia Speranza Speranza Zio Marrone Marrone Giovane Giovane Turno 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 Rompere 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 Volare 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 Odiare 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 Colla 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Pregare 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 Fresco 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 immagine adesso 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 turno turno rompere rompere volare volare odiare odiare colla colla dito del piede dito del piede pregare pregare fresco fresco immagine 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 adesso adesso eroe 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 tutti e due tutti e due tutti e due tutti e due acquistare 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 uccidere paura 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 stivali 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 pollo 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 indossare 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 assetato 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 pagare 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 eroe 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 tutti e due tutti e due acquistare acquistare uccidere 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 paura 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 stivali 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 pollo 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 indossare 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 assetato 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 pagare pagare inviare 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 acqua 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 Acqua. Acqua. Manzo. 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 Dare. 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 Vendere. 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 Rana. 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 Colore. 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 Tenere. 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 Soffio. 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 Tirare. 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 Inviare. Inviare. Acqua. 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 Manzo. Manzo. Dare. Dare. Venere. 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 Rana. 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 tenere soffio soffio tirare tirare parlare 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 partire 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 gamba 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 dentista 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 d d d d d d d d d dire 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 amaro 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 saltare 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 sognare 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 dado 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 parlare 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 partire partire gamba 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 dentista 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 debole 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 dire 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 amaro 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 go insegnare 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 Preoccupazione Malato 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 Ascolta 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 Topo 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 Passo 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 Fiore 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 Ascolto ciotola insegnare preoccupazione malato malato ascolta ascolta topo topo passo zanzara zanzara fiore fiore fermare fermare ciotola ciotola palestra disperso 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 allo palestra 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 sandwich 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 presente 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 nipote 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 asciutto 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 cucinare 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 orologio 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 molto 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 fumo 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 palestra palestra sandwich sandwich presente presente nipote nipote Asciutto Asciutto Cucinare Cucinare Orologio Orologio Molto Molto Fumo Fumo Cavallo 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 Arrabbiato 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 Nonno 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 Contello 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 Serratura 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 Nel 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 Blu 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 Affamato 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 Amore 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 Brutto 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 arrabbiato nonno nonno coltello coltello serratura serratura nel nel blu blu affamato affamato amore amore brutto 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 modificare bisogno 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 Pieno Prima colazione Prima colazione Con tanti Con tanti Sposare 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 Bisogno Raccontare Gatto Tempo meteorologico Tempo meteorologico Pieno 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 Sposare Costoso Costoso Pazzo Pazzo Giù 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 Ancora Poliziotto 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 Giocare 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 Spiacente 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 Bene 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 Costoso Costoso Pazzo Pazzo Giù Giù Ancora Ancora Poliziotto Poliziotto Giocare Giocare Spiacente Spiacente Mangiare Mangiare Aspro Aspro Bene Bene Ottenere Ottenere Pensare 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 Aquilone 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 Prima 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 Finire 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 Moneta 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 Lavaggio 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 Magro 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 Partenzeriore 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 Vecchio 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 Pensare. Aquilone. Aquilone. Prima. Prima. Finire. Finire. Moneta. Moneta. Lavaggio. Lavaggio. Magro. Magro. Parte inferiore. Parte inferiore. Vecchio. Vecchio. Dopo. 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 Pelle. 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 Parimento. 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 Conoscere. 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 Sorriso. Sorridere. Sorriso. Sorridere. Sorriso, sorridere Medico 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 Leggere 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 Capire Capire Veloce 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 Dopo Dopo Pelle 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 Povimento Povimento Conoscere Conoscere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Medico Medico Leggere Leggere Capire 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 Veloce Veloce Contare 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 Grazie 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 Venire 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 guarda guarda tesoro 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 cantare cantare posta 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 corpo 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 seguire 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 famiglia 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 risposta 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 grazie grazie venire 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 guarda guarda tesoro tesoro il video can to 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 seguire seguire famiglia famiglia risposta risposta aluno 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 gona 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 matita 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 dito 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 naso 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 d d d a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato bella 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 dai un'occhiata dai un'occhiata Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Disegnare. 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 All'uno. All'uno. Gonna. Gonna. Matita. Matita. Dito. Dito. Naso. Naso. Di. Di. A buon mercato. A buon mercato. Bella. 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Disegnare. Disegnare. Dormire. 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 Aiuto Piede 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Tacquino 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 Godere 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 Arretrato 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 Piatto Visita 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 Aereo Aereo Dormire Dormire Aiuto Aiuto Piede Piede Godere Arretrato Arretrato Piatto Piatto Visita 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 Aereo Aereo Sedersi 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 Riempire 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 Lode Lode Hanatera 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 Giallo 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 Volere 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 vedere trova trova triste pane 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 sedersi riempire riempire lode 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 vedere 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 lode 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 pane farfalla punto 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 uavo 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 uo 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 nero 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 uo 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 cravatta il giro colpire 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 pisello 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 nuvoloso nuvoloso avere avere libro coraggioso coraggioso appena appena assente assente cravatta cravatta il giro il giro colpire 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 pisello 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 nuvoloso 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 giardino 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 restare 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 figlio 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 grande chiaro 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 osso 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 forchetta lento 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 sporco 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 capo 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 giardino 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 restare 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 figlio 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 grande grande chiaro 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 osso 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 forchetta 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 lento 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 sporco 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 capo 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 taglio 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 infornare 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 Lavoro Coppia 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 Delfino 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 In giro Delfino Delfino Solo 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 Povero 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 Genitori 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 Taglio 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 Infornare Infornare Lavoro Lavoro Coppia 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 Delfino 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 In giro In giro Interruttore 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 Solo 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 Povero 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 Genitori Genitori Calzini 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 Scusa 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 fabbrica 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 squillare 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 romanzo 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 grido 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 umano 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma segreto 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 Arrendere. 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 Calzini. Calzini. Scusa. Scusa. Fabbrica. Fabbrica. Squillare. Squillare. Romanzo. Romanzo. Grido. Grido. Umano. Umano. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Segreto. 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 Arrendere. Arrendere. Stomaco. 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 Verdi. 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 Calcio. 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 Musculo. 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 Fortuna. Fortuna. fortuna fortuna ufficiale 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 notare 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 orgoglio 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi mettere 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 stomaco stomaco verde verde calcio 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 muscolo muscolo fortuna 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 ufficiale ufficiale notare Notare Orgoglio Orgoglio Stare in piedi Stare in piedi Mettere Mettere Ponte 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 Cucina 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 Difficile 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 Attraverso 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 Memoria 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 forte latte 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 ginocchio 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 riposo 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 morire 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 ponte ponte cucina cucina difficile difficile attraverso attraverso memoria memoria forte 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 latte latte forte ginocchio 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 riposo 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 morire morire foresta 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 piangere piangere mucca mucca dente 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 pallavolo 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 infermiera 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 braccio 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 mossa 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 spazzola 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 messaggio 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 foresta foresta piangere piangere mucca mucca dente dente pallavolo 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 infermiera infermiera braccio braccio mossa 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 spazzola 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 messaggio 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 chiamata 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 prendere in prestito prendere in prestito trasportare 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 pompiere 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 Dipingere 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 Maiale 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 Valle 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 Gesso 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 Esame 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 Provare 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 Chiamata Chiamata Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Trasportare Trasportare Pompiere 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 Dipingere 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 Maiale Maiale Valle Valle Gesso Gesso Esame Esame Provare Patata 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 Elefante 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 Serpente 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 Ridere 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 Mano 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 Cane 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 Facile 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 Viso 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 Amico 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 Patata Patata Elefante Elefante Serpente Serpente Ridere Ridere Mano Mano Cane Cane Caccia Facile Facile Viso Viso Amico Amico Nonna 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 Ventoso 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 Formica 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 prendere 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 enorme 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 porta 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 barbiere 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 bomba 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 borsa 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 alto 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 nonna nonna ventoso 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 formica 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 prendere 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 enorme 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 porta porta venti borsa alto imparare scrivania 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 indietro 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 raccogliere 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 correre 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 Zucchero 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 Figlie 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 Contro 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 Animale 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 Collo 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 Imparare Imparare Scrivonia Scrivonia Indietro Indietro Raccogliere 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 Correre Correre Zucchero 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 Raccogliere Bello innietro Zucchero Ed Collo Destra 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 Passaggio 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 Occhio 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 Spalla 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 Gomito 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 Bagnato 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 Orecchio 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 Coniglio. Verdura. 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 Leone. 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 Destra. Destra. Passaggio. Passaggio. Occhio. Occhio. Spalla. Spalla. Gomito. Gomito. Bagnato. Bagnato. Orecchio. Orecchio. Coniglio. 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 Verdura. Verdura. Leone. Leone. Invitare. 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 Orso. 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 Conservare. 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 Abbaiare. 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 Vivo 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 Dolce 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 Sangue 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 Bicicletta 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 Abiti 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 Freddo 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 Abiti Invitare Invitare Orso Orso Conservare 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 Abbaiare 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 Vivo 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 Dolce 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 Sangue Sangue Bicicletta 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 Marmellata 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 Pollice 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 Grigio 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 Righello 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 Lezione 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 Autunno Autunno Vittoria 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 Arrivo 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 Aula Marmellata Marmellata Palcoscenico Palcoscenico Pollice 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 Grigio Grigio Mollica Reggio Corso Chiamato Nel vittoria arrivo aula corto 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 cena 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 padre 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 viaggio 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 menzogna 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 crescere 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 punto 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 pepe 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 mostre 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 corto Corto. Cena. Cena. Padre. Padre. Viaggio. Viaggio. Menzugna. Menzugna. Crescere. Crescere. Catturare. Catturare. Punto. Punto. Pepe. Pepe. Mostrare. Mostrare. Trigione. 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 Sopra. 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 Programma. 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 Pasto. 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 Scarpe. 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 Aspra. Insieme. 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 Vivere. Vivere. vivere vivere aspettare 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 chiedere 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 guardia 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 trigione trigione sopra sopra programma programma pasto pasto scarpe scarpe insieme insieme vivere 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 aspettare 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 guardia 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 guidare guidare costa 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 pulito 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 madre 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 caramella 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 Uso Viola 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 Guidare Guidare Costa Costa Pulito Pulito Madre Madre Caramella Caramella Sia Sia Lungo Lungo Astuccio Astuccio Uso Uso Viola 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 Danza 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 Tritare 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 Cappello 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 Forbici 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Tartaruga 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 Insegnante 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 Giacca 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 Pantaloni Perdere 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 Danza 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 Tritare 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 Cappello Cappello Forbici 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 Gli sport Gli sport Gli sport insegnante giacca pantaloni perdere basso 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 mela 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 lieto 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 presto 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 pesce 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 ti pesce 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 Maiale. Piace. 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 Gioia. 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 Femmina. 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 Basso. Basso. Mela. Mela. Lieto. Lieto. Presto. Presto. Pesce. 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 Capra. Capra. Maiale. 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 Piace. Piace. Gioia. Gioia. Femmina. Femmina. Friggere. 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 Camicia. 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 Presto. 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 Scrivi. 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 Il petto. Il petto. Il petto. Il petto. Aquila. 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 Votazione. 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 Su. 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 Caldo. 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 Sedia. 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 Friggere. Friggere. Camicia. Camicia. Presto. Presto. Scrivi. Scrivi. Il petto Il petto Aquila Aquila Votazione Votazione Su Caldo Caldo Sedia Sedia